Dio un po' Una buona birra che aspetto ha? Corona Dica ora un'altra volta, mi sfido brutto figlio di puttana Dica ora un'altra fottutissima volta E' scura Continua E' stout E come cazzo si chiama? Corona Sai come si ordina la media di Onda in Belgio? Che si ordina? Dammi la cazzo di giù il birra Dammi la cazzo di giù il birra E come si dice vodka e red? Non frequento locali di merda No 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 Quando sei arrivato qua Hai visto per caso scritto davanti al Wellington Pub Deposito di birra di merda Abbiamo una festa il 15 marzo Con tanta birra E tanti gadget Portatemi ci Sei dei nostri a San Patrizio? Si Pare proprio di si Siamo contenti? Si Siamo contenti? Siamo contenti? Ho detto cazzo che mi importa Che mi importa cazzo Che cazzo mi importa Ho interrotto la tua concentrazione Sulle altre due Niente da ridire E' roba veramente ma veramente buona Ma questa E' una bomba tonica Chi è Zelle? Zelle è morto piccola Zelle è morto Zelle è morto Ti amo Santone Ti amo Catarina Fermi tutti Questo è San Patrizio E se per caso qualcuno di voi coglioni ordina un elenco Lo scrive sui muri Io vi spacco il naso brutti figli di Fontana Tutti fino all'ultimo Ragazzi ora sembrate Cosa ti sembrano Ace Due cazzoni Ha ha Grazie per la visione!